viene giù la pioggia e viene giù il gran calcio di eccellenza novembre si apre con un turno da spettacolo che batte i cieli plumbei e anticipa l'aria gelida con l'ottava sinfonia di una stagione chic e note rock sempre vive e contro sempre visa l'alba longa cerca il là per l'acuto in trasferta il real pomezia intona il consueto gioco corale al comunale contro il morolo prova a prendere il volo in classifica con un occhio ai piani altissimi laddove la lupa prova a uscire indenne dal trip sul campo del rocca secca e poi carica adrenalinica in promozione nel solco di un'area da derby incrociati il cieli all'ido dei pini va sul campo del dilettante falasche dopo la sfida clou contro l'almas roma che nel frattempo riceve in casa il nettuno di catanzani appena uscito dal match da brividi contro nuova florida la banda di ciciani intanto torna in casa contro il soccer santa severa per accennare note e passi di una marcia emozionante per un super posticipo grazie